Ciao a tutti e siamo tornati qua su Mortal Kombat, subito un secondo, subito l'altro in Mortal Kombat siamo tornati qua Oh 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 oh, pacche, pacche, prevedo pacche Aspetta, torna io Abbiamo detto che ragazzi, abbiamo notato che non c'entra niente ragazzi, cioè con la politica, sono stato notato così Salvini, Yini, Yini, Mussolini, Salvini, Mussolini, stessa finale ragazzi Se vi chiamate Yini è andato in politica Ah, tu ti sei peccato la donna, la donna insetto di merda No, fa schifo sia a vederci sia a combattere Hai scelto, fa schifo sia a vederci sia a combattere Sì Potevano fare, non so, potevano fare un ragno gigante che combatteva, no, una donna ragno che fa ancora fa schifo Allora, salta qua, mi chiede, mi chiede nessuno, spero, penso Hai fregato tutti, tranne che a te No, se cominciamo così io già sta con la registrazione, eh No, no, sì No, tu non cominci così Se ne fai una, anche una No Ognino buono di buono di buono Muori Gancherone Aiaia No Oh, pacone Cavolo, a me non viene fuori a tassi Cavolo, ho un montante di merda No, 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 no Oh, porca puttana Non meriti nessuna vittoria Non so come l'ha fatta Con, ah no, se le lo dico poi lo con... Muori Ma se stai basso come faccio a colpire Cavolo Muori Muori Aiaiaiaia Ehi, colpisce mi conosce in volo Arreglieria antiaerea Che cazzo c'entra Cosa? E' un montante come quelli che fai sempre Ma colpiscilo almeno No Cosa ho fatto? Cavolo, cavolo, cavolo No, no, no Sì Funtiti Si, mi colpisci per terra Funtiti E' lui prima su Call of Duty Tu non fai molta cosa che tanto lui prendersene Intanto una l'ho vinta ragazzi Una l'ho vinta Oh mio dio quanto fa schifo Con gli occhi Mi sembra Guardate la faccia Sei tu che hai scelto il personaggio No, è casuale Eh, sei tu che sei nato casuale e hai scelto il personaggio Sei uno stronzo No, non sono stronzo È destino E una è andata Per un easter egg Bene Ermac Vabbè la versione merdosa mi son beccato Mi son beccato il vecchio Mi son beccato il crato si invecchiato Ditemi che non sei mancato queste attuagge Senza barba Eh, bianco Bianco, pelato Eh, ci manca solo Ti ucciderò Zeus e poi siamo opposi Magari lo dice tipo Allora, spada, spada del ca... No, per cazzo Bene Si conoscono già No, tu non cominci No, no, no Se io lo so sarebbe bene Ermac Mi ricordo Io ricordo Guarda che sta comincio a staccare la gestazione E se ne fai un altro No No, perché non puoi fare un gameplay così No Scusami, dai un secondo Ci siamo fatti un'automontante No Ah, è vero, non è una versione figa sta qua Magari E io qua, sono più lento quando volo Di qualcosa, di qualcosa, di qualcosa Che cosa ha fatto Bene Montante, montante Poi non ho capito Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Oh, basta, hai finito Scusami, scusami, scusami Allora mi scomiso a studiarmene anche io No Come dice tu impari tutto a me mu- Eh, bravo coglione Sei prevedibile come lo schifo No, è lento Ermac Muori Perché non mi parte l'attacco Aspetta, ho capito No, ho sbagliato Un attimo Ok Muori Ai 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 L'ho schivata Miracolosamente Ma perché non va sta mer- Ah, giusto Muori Cavolo, ho paura Cos'hai buccato? Ha delle osse di merda sto Non so se è giovane o vecchio No Cavolo Peccato Contesa Ma liberti Dai, la magia Non sai usare Non sai respingerne una Oh Bene Ma perché non fai un montante? Ma si impedì Vabbè ma se non sa fare un montante Ok Vabbè Non sa fare un montante Ok Bene E due andate a favore di Mr. L Il Chris chiaramente è in difficoltà oggi Vai, quello in mezzo Quello in mezzo Eh, no Mi è capitata Ah, quello senta il bambino Ora cosa fai? Cosa fai senta il bambino ora? Non sono solo potente montante Non sono potente montante Non sono potente montante Non sono potente montante Ma va a cagare Perché se usare solo quelli Ma per il start inizia in modo da poter Da poter Scontrare le mosse Una sola volta No Sono uguali No Ok, ok, ok Ok, ok Ho visto tutto Ho posto, ho posto Si, vabbè Fanculo, ok Cavolo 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 Non funziona più Non vanno più montanti Si, ma dai Come faccio? Vincete uno, non ti rende un dio Ops, che peccato Bene Mmm, pochissimo Ho metto davvero poco Dai, fa schifo questa variante Due volte di fila non va bene Ops, che mi sa che li stai prendendo Non lo so Non sei troppo prevedibile Non va Ops, hai perso la vita speciale Mori Ma cos'hai che non va Sì Ma sai usare un montaggio Vabbè, comunque ne manca un'altra Ok E me non perdo con onore No, che cazzo Eh, non ero neanche avvicinato Vabbè, non ero neanche avvicinato Lamentati Stai buttando merda su quello che usi sempre Eh, io ho dovuto ricorrere E no, viva a caso Mori Cavolo Cavolo Adendo anche lui Oh Alla, è tocca Mori Mori Eh, dovuto usare anche te Eh, io ho usato per sbaglio E io ho usato per sbaglio Quello che ho detto anch'io No, chi scamava te me Una Bravo, bravo Mi vinta una con le mossa memoria Ma che bravo No, ma con le mossa tutte le sei studiate Testa di cazzo Sì, sì L'unica volta che non le sei studiate Io da caso Usavo sempre quella Non me le studi Tu sei memoria Tutte le combo Io sapevo solo quella di mossa Allora, vince, vince E fai cagare se le studia Vabbè Perdono se le studia Due a uno Era meglio di tre Quello vito io Sì, un'altra Un'altra Oh, che cazzo Cosa prendiamo? Due a uno Ora mi tocca al vecchio di me Ah, il vecchio stronti Quella mia vittoria Quella la con le mani Di discarita Quella mia vittoria Quella lì che mi ha fatto Consenso che ho pare Esatto Mi ricordi Sass come ho usato Guardi Con la scelissima Allora sarebbe da fare Io ho sentito che su YouTube Si condossa Cappello e cuffie Grosse Tu potete diventare ricco E famoso A limiti dell'umano Strammente forte Strammente forte sto vecchio Non lo so Posso controllare le mosse Ops Posso controllare le mosse? No, mi dispiace Se non lo faccio io Non lo puoi fare neanche tu Bastardo Ops Ah, sei così morto Ok, sei morto Guarda che non se ne studia più Non vince Che peccato Un attimo No No, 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 no Me ne studiò anch'io Ok, vai Ok, basta, basta Via, via, via Ah, puttana di merda Bravo Cosa cazzo è? Fare un cazzo a questa donna Lo so Infatti Sì, fa cagare Piuttosto Ma vanno in una sega Guarda Ti faccio lo schiocco Perché ha sparato? Hai dovuto Hai dovuto Sì, ma fa schifo Sto personaggio qua Scusa Ora che perde Dice che fa schifo Già Oh, io ho detto Fa schifo Dai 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 Vinci, vinci Dai, vinci Dio, muore Ah Muori Ok, ne manco una Sono all'angolino Ops Non so neanche io Come ho fatto Hai un meter sulle braccia Fai qualcosa Fa qualcosa Vecchio di merda Eh, bocca a Gesù Non lo so Fa qualcosa Mi hai dovuto, eh Hai dovuto Una mossa comune Cavolo Eh, ma dai Gioco di merda Ora, basta fare questo Cosa? Qua mi ha colpito comunque Guarda, guarda, guarda Guarda, gioco di merda Guarda E facciamolo vincere così Dice, magari non dice più Che un gioco di merda Dai Ops, ops Ops Che gioco di merda Che gioco di merda Dai, perda Anzito che ne hai perso e due Di fila Hai perso due Call of Duty E qui sei solo pari Ed era meglio di quattro Come se ne vogliamo fare un'altra No Ah, allora, ammetti che magari perdi Sì, se ti capita Il personaggio giusto Prima gli ho vinto Che avevo personaggi giusti Ma perdo perché I personaggi sbagliati Eh, ma che se ne avesse Se ne avesse avuti Se ne avesse avuti I personaggi sbagliati prima Ora stai muto Ah, stai perso comunque Se ne avesse avessi perso Infatti li avevo sbagliati I personaggi Quindi ragazzi Gameplay finisce Qua si conclude una vittoria Due su due Su Call of Duty E pari su Mortal Kombat Quindi siamo a 2 su 3 Per Mr. Edge Mezza vittoria per me Oh, mezza solo Mezza solo Quelle prime due Torato Sento 198 Non è una vittoria 198 Che peccato se non uscisse Sto gameplay Che peccato No, no, no Un video di un cazzo Vai Facciamo finire qua Ok Ok Quindi I gameplay su Mortal Kombat Non ci saranno mai Mi notte Ci si vede al prossimo video Ciao Ciao